musica La mia cia con l'una all'altra parte, non è io? Largo, Largo Cristian! Gaetà, Gaetà, a corso, a corso al suo capo, stringi là, le sa? Vai! Oh, stegliamelo! E dai, no! Oh, anche dietro! Dietro, dietro! Oh, oh! Oh, ragazzi! Oh, ragazzi! Dai, Mattei, dai, Mattei! Oh, ragazzi! Non appoggio il suo segno! Guarda la valla, Mattei! Guarda la valla! Bravo! Vai, Cessazio, vai! Troppo in estanti, ragazzi! Stiamo tutti dietro, dobbiamo stare più alti! Bravo! Dai, Giulio! Dai, Giulio! Dai, Giulio! Dai, Giulio! Dai, Giulio! Oh, più decisi là, ragazzi! Tendiamo quel centrocampo, Andrea, Yassine! È vostro lì, eh! Ah, i più aggressivi lì, bene! Sì, bravo! Bravissimo, Andrea, così! Stendiamo lì il centrocampo! Ragazzi stretti lì a Marcatura! Brava, Adam! Ciao, vai, Adam! Sì, bravo! Appoggiati, appoggiati! Di là, dall'altra parte! Lì, lì, sono ottenendo, adesso! Bravo, Manu, ancora, ma... Eccolo, Mattei! Vai, deciso, là, Fili! Vai, Fili! Oh! Bravo, Giulio! Bravo, Giulio! Luca, sta a partire! Stiamo vicino! Proteggi, con il calcio! Bravo, bravo, bravo! Luca, senza panico, devi stare tranquillo! Mettiamo il pallone per terra! Ragazzi, questo non è calcio! Vai, dai uno contro l'uno e metti dal centro! Bravo, è bravo! Vai, Mirko! Vieni, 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 vieni! Mettiamo la terra, male! Daniele, veloce! Villa, villa! Matteo pure! Anche Matteo! Vale! La cosa del giorno! Ah, così no! Faccio entrare a mamma... Ah no, però è vero, il cambio lo dobbiamo fare... Un ligolo pare... Fai a 12, va bene... Facciamo a 12! Vai! Dai, dai, Matteo, Matteo! No, fa gira, Matteo! Occhio dietro di te, eh! Alessà, Alessio... Dietro, eh! Dietro! Mirko, guarda il pallone! Dai, dai! Sì, dai, dai! Sì, dai, dai! Sì, dai, dai! Si marchiamo, giochiamo al calcio! Pensiamo a giocare, ragazzi! Dai, ragazzi, dai! Vale! Dai! Vale! Ma rientriamo sul campo qua, Leo! Sì! Ritorniamo qua, sui tre! Ragazzi! Lascia giocare la prima! Dai, solo! Dai! Non si può così! E poi devi tocare! Oh! Grazie! Brava Filippo, sfidate, sfidiamoci! Dani, facciamo sfide! Vai, vai! Grazie!